Oggi è Fai Oggi è Fai Oggi è Fai Oggi è Fai Insieme a voi Insieme a noi Ci siete anche voi Ci siete anche voi Italia Vogliamo anticipare a tutta l'Italia Io e Guido ci sposiamo in diretta In The Garden Come la canzone di Van Moet In The Garden 40 anni di m***a Io ero in Toscana Ma via dai Ci vuole calma E sangue freddo Calma Guido sto parlando con te Calma E sangue freddo calma Yeah Ho la febbre E mi mandano nel tuo cuore Il grande fratello ha deciso che sei ufficialmente squalificato dal gioco Eccolo Devo abbandonare la casa Sono ufficialmente squalificato E la bestemmia la direi No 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 Cosa? No Lei deve andare fuori a casa No Come? Rispetti per il matrimonio Ciao Guido Sti forte Sto bene Sono sopra le nuvele Sono fuori questo mondo Buongiorno a tutti Ragazzi avete messo un muratore lavorare 10 ore al giorno avete messo in una casa con 14 ragazzi a divertirsi giocare sia chiaro io sono entrato chic abbiamo avuto la possibilità di entrare qua dentro sdammatizziamo sulla vita io sono un essere umano stai dicendo qualcosa non alzare la voce perché la posso alzare anche io il vero guerriero eroe è colui che combatte con la testa con le parole con l'intelligenza e anche con il cuore e anche con il cuore e anche con il cuore il vincitore del grande fratello 5 è Jonathan Jonathan grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti